Wings Club! La scuola! Oh no no no! Perché non mi hai chiamata? Un momento, la sveglia non ha suonato perché io sono in vacanza, la scuola è finita! Ma che razza di scherzo è questo? Io torno a letto, ho un sonno! Che atmosfera fantastica! Un nuovo anno scolastico sta iniziando, non è magnifico Kiko? Non vedo le altre Wings, dove saranno? Oh Flora, è meraviglioso, hai fatto un ottimo lavoro! Ah, non chiederlo a me, in fondo sei tu l'esperta di moda! Non vedrò Sky per tutta l'estate, lo so che non passerà tanto tempo, ma abbiamo discusso e non mi va di lasciare le cose così! Andiamo a cercare il vestito, è stato un piacere cari beta! Magic Wings! È iniziato un nuovo anno ad Alfea, che emozione! Essere una fata Enchantix è fantastico, ma diventare una Wings Believix sarà più bello! Benvenute a tutti ragazze, io mi chiamo Bloom e loro sono le mie amiche! Buongiorno Garderia! Ditelo a vostro padre, a vostra madre, ai vostri fratelli e sorelle! L'ultimo giorno? Perché? Non preoccuparti, sei il principe ereditario dopo tutto! Magia del vuoto! Per dare il bentornato a casa Daphne! C'è qualcos'altro, non è vero? Oh Sky, sono felice che tu sia qui! Wings, trasformazione! E ora coraggio ragazzi, andiamo ad aiutare Daphne! Lo scopriremo più tardi! Adesso dobbiamo pensare a fermarlo! Sì, ha ragione direttrice! Dobbiamo intervenire e salvare lo scavatalpa! Magic Wings! Blue Mix! Mi dispiace così tanto! Guarda! Quella era super luminosa! A me sembra davvero vicina! Andiamo subito a vedere! Com'è piccola! Ed è così carina! Magic Wings! Butterflix! Proviamo a colpirlo insieme! Rising Sun! Solar Whee! Vedete di andarvene o assaggerete la magia della fata del sole e della luna! Contento, hai avuto ciò che ti meritavi, bestione! Per favore, signore, la prego, non lo faccia! Un'ecatombe! Una catastrofe! Un'atrogeia! Una disgrazia! Ho finalmente deciso che abito a indossare oggi! E guarda! Che cosa indosserò? Ho comprato nove abiti per questa occasione! Non so cosa indossare! Ti racchi conto! No, aspetta, il topo mi serve per i picnic di mamma, ma allora avrò bisogno del vestito rosso per la parata! Accidenti, ma ci pensate? È un sogno! Ehi, scusa, quella è la nostra pizza! Così si possono provare capi che vengono da tutti i regni, anche se è un modello unico e disponibile in migliaia di negozi! Dalla parte giusta, finalmente! Niente più interrogazioni, niente prove da superare o compiti in classe! Ups! E magari ha dei nuovi costumi! Devo darci un'occhiata! Amore mio, scusami, non volevo! Oh, tecna, io non voglio guardare! Noi siamo le Wings! Ehi, ma dove eravate finiti? Che meraviglia! Grazie mille, Brandon! Qualsiasi cosa stia succedendo, sono certa che Renettuno saprà gestirla! State calmi! Ora al fuoco ci penso io! Scusami, tesoro, ma quella sciarpa è passata di moda da troppo tempo! Come farai a ballare con Chatta in quel modo? Allora controlliamola! Dove pensate possa nascondersi l'ispirazione del Sirenix? Ultima fermata, Alfea! Sì, siamo arrivate! Su, svegliatevi, dormiglione! La spilata di moda sta per cominciare! Nessun problema! Si dà il caso che io sia una vera regina delle feste! Hai rovinato il nostro selfie, Musa! Ci sono qui io ad ispirarti! È una Lumen! Un essere di pura luce che vive dentro alle stelle! No, scusa tu! Sono appena arrivata e... Beh, ho lasciato tutte le mie cose fra i piedi! È una delle mie creazioni! Piacere, io sono Flora! Non lo so, chissà, forse si è persa! Dovremmo essere a conoscenza di qualcosa su Bloom di Callisto? Il contatto con la natura stimola la creatività La troverai nella sua stanza Poco fa ha detto che doveva fare una cosa molto importante Per quale motivo non è ancora arrivata? Ascolta, Bloom, gli alberi sono spaventati Tutte le pozioni aromagiche vanno nella borsa grande Mentre tutte le essenze di fiori vanno nella piccola Quest'anno le vacanze sono brevi Anche noi, quindi abbiamo molte cose in comune Carino incontrare delle fate di un'altra scuola di magia Sì, Bloom, ed è il primo senza di noi Con i nuovi poteri potremo aiutare gli altri Più di quanto non abbiamo mai fatto Come si dice, l'importante non è vincere Ma farvi fare una brutta figura! Io voglio conoscere le ragioni del suo gesto Sei stata forte, Aisha! Negli oceani della Terra ci sono migliaia di piattaforme petrolifere in funzione Già, almeno finché non sarete soli Il petrolio si sta riversando nell'oceano! Piante strangolanti! Inutile lottare, non puoi vincere È l'ora del Sirenix! Noi ce la metteremo tutta per aiutarla Sono sicura che adesso ci prenderemo un bel rimprovero da paragonda Questo posto è a dir poco enorme Come fate a proteggerlo dagli intrusi e dai predatori? Rete dei rampicanti! Di un po' di relax? Oh, che meraviglia! È davvero dolcissima! Potresti spostarti un po', per favore? Non preoccuparti! Riusciremo a risolvere il tuo problema! Callisto! Quarto mondo del cerchio superiore della dimensione magica! Salve, io sono Tecna! L'elettronica è il mio forte e vediamo un po'! Scusate l'eccesso emozionale, mi ricompongo Sfera di Stasi! Le coordinate per i pannelli sono... E lì? Ma quello è Timmy! Salve, bentornata ad Alfea! È svenuta, ma sembra goda di ottima salute Digit, lo sai che la logica è il mio stile di vita? Ora tu e le valigie seguitemi, le ragazze ci aspettano! Ti piace questa chiavetta? Non ha ancora risposto Schiacca! Fa un certo effetto tornare a scuola e trovarsi dall'altra parte della cattedra Forse ho qui qualcosa che potrà darvi coraggio Mi sentite ragazzi? Corso di Winxologia? Spero che non sia un'altra delle tue bugie Siete pronti a ballare? Laggiù qualcosa non va, aspettate! Nessuna falla rilevata Una grande quantità di petrolio si sta riversando in acqua E la piattaforma è in fiamme Tecno Shock! E questo è il tuo nuovo cellulare L'ho già programmato per te Può navigare in internet Ed è anche compatibile con la magia Oh, ma del Sirenix! Nel lago Roccaluce Dove abbiamo ottenuto il Sirenix Super stancante vorrai dire Non abbiamo fatto altro che correrti dietro Da un negozio all'altro Ma che cosa hai visto? Mi penso io! Osserveremo le stelle con il mio astroscopio Secondo la teoria di Allie In effetti rilevo un vuoto di memoria Va bene Il memo cronovisore è a posto I poteri di luce lo indeboliscono Ci serve un attacco più potente Mi raccomando Prima di far saltare in aria la tua stanza Potresti avvertirci Megatron! Le fate cosa? No, sono tutti nomi orribili Si sta occupando dell'allestimento floreale Ma dove sono andati? Qui non c'è nessuno È evidente Hanno tanta voglia di vederci E dai Vuoi far aspettare anche la preside? Ma vuoi smetterla di preoccuparti? Dividi la roba a metà Poi potrai metterti quello che c'è In fondo sei una principessa No, no Aisha e io andiamo alla spiaggia Ragazzi, devo andare Aisha mi sta aspettando Un piccolo cambio di look Che ne dite? No, stella Cresciunte era la parola esatta Ma evidentemente non riguardava te Signore e signori Insegnanti e allieve Ecco un numero che potremmo intitolare Un giorno nella vita di una Winx Si parte! Avete visto il nostro spettacolo? Tranquillo Quest'anno sono tornati di moda i cattelli Davvero carini Soprattutto Questo qui Attacco armonico! Sono pronta Voce del Sironi! E anche per rispedire quella bestia da dove è arrivata E chissà quale aspetto avrà Possiamo fare tutto Proprio così e sono davvero pesanti Sì, è veramente incantevole Voglio dedicare una canzone che regali armonia e serenità A tutti gli animali che vivono qui Detestiamo chi fa il prepotente con i più piccoli È vero Bloom Ma non mi aiuta affatto L'ispirazione per la nuova canzone non arriva Non ancora, Aisha In realtà speravo di trovare ispirazione nelle stelle Percussione sonica! Non ho molto tempo Se non mi muovo corro il rischio che si accorgano di me Non è stato semplice Ma ce l'ho fatta e sono riuscita ad arrampicarmi fin qui Non avevi detto che non riuscivi a parlare? Allora sta zitta Per i reali ho ufficialmente il debutto in società Significa che da quel momento una principessa Entra definitivamente nella società reale Ciao ragazze! Com'è andata? Sono qui! Che succede? Che ci sono guai su Andros Devo andare subito lì Già, quanti ricordi Non si distorbi, conosciamo la strada! E voi chi siete? Questa è la nostra stanza Io sarò ancora più veloce di te Tavola da surf Morphix! Per il gran finale dovrai fare di meglio Fa un regalo al nostro pubblico Oh Nabu Mi manchi tanto Sta aspettando che mia cugina mi chiami per l'incoronazione Flora, resta qui, ci penso io Respiro subacqueo! Grazie! D'accordo Daphne Ora guardami attentamente e ripeti quello che faccio io Impeto del Sireni! E come lo sconfiggeremo? Trovato qualcosa? Bloom, non sei sola Stella, vorrei ricordarti che queste buste degli acquisti sono tutte tue E vestitevi sportive Perché passeremo una giornata all'aria aperta Sì, bella mossa Ma vediamo come te la sai cavare con questo Gabbia Morphix! Musa, hai scritto qualcosa per il concerto di domani? Le lezioni sono finite per oggi Puoi smetterla Grazie, Tecna Ho sentito che per far tornare i ricordi a volte basta un piccolo spavento Colpo Morphix! Bloom, stai attenta